Vasto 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 Linguaggio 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 Viaggio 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 Cinese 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 Diverso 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 Martello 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 Potrebbe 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 Passatempo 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 Cerchio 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Vasto Vasto Angelo Loc� Linguaggio fairly Org著 Linguaggio Signore PРase V Swiss Cinese Cinese Diverso Diverso Martello Martello Potrebbe Passatempo Passatempo Cerchio Cerchio Condanna, frase Condanna, frase Diplomato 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 Apprezzare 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 vaso campo sciopero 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 dolce dolce metallo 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato discutere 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 presto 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 diplomato diplomato apprezzare apprezzare vaso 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 campo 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 sciopero sciopero dolce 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 salato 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 lupo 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 scalata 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 pilota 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 lotto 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 Disegnare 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 Museo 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 Giungla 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 Morto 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 Salato Salato Lupo Scalata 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 Terribile Terribile Pilota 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 Lotto Lotto Disegnare Disegnare Museo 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 Giungla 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 Fortunato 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 Dimenticare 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 altro forma vacanza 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 signore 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 il quarto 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 dimenticare dimenticare già già altro forma vacanza vacanza signore signore il quarto il quarto dolore dolore congratulazione congratulazione stazione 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 ospedale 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 spazzare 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 ancora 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 a voce a voce alta a voce alta a voce alta simpatico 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 storia dito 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 film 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 stazione stazione ospedale ospedale spazzare spazzare fornitura fornitura ancora a voce alta a voce alta simpatico simpatico storia storia dito dito film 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 avventura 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 bolla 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 mostrare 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 spiegare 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 colpa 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 francese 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 Dietro a Dietro a Interessante Avventura Bolla Mostrare Spiegare Colpa Colpa Insegnare Insegnare Francese Francese Rompere Rompere Dietro a Dietro a Interessante Interessante Solo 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 Giro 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 Permettere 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 Rotolo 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 Frustrare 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 Misurare. Per favore. Per favore. Per favore. Anche. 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 Conoscere. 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 Solo. Solo. In giro. In giro. In giro. Giro. Permettere. Permettere. Rotolo. Rotolo. Frustrare. Frustrare. Misurare. Misurare. Per favore. Per favore. Anche. Anche. Conoscere. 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 Bagno. Bagno. Caro. caro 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 passaggio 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 regalo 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 anche se anche se anche se anche se durante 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 momento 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 senza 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 guarbaroba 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 Guardaroba Pazzo Pazzo Bagno Bagno Caro Caro Passaggio Regalo Regalo Anche se Anche se Durante Durante Momento Momento Senza Senza Guardaroba Guardaroba Costruire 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 Abbastanza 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 Significare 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 Insieme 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 Pezzo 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 Favore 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 Ascolta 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 Spiagge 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 Ottenere Guida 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 Costruire Costruire Abbastanza Abbastanza Significare Significare Insieme Insieme Pezzo Pezzo Favore Favore Ascolta Ascolta Spiagge Spiagge Ottenere Ottenere Guida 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 Università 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 Doppio Dubbio Doppio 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 Dare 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 aspettare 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 corretta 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 azienda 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 data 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 giornale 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 classe medicina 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 università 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 doppio doppio dare dare aspettare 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 corretta corretta azienda Azienda Data Data Giornale Giornale Classe Classe Medicina Medicina Grotta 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 Obiettivo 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 Globo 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 Luminosa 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 pettine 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 drogheria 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 fallimento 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 se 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 dinosauro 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 perdono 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 grotta grotta obiettivo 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 globo globo luminosa luminosa pettine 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 drogheria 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 fallimento fallimento s si se si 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 Dinosauro Perdono? Perdono? Rifiuto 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 Scambio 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 Patata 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 Tavolo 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 Lingua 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 Secondo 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 Lavoro Lavoro maggior parte attraverso poteva rifiuto scambio patata patata tavolo lingua lingua secondo lavoro lavoro maggior parte maggior parte attraverso attraverso poteva poteva preferito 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 desiderio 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 privato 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 pigro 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 allievo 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 abitudine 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 capaci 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 di entrata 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 piccolo genitori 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 preferito preferito desiderio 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 privato privato pigro pigro allievo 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 Entrata Minuscolo Minuscolo Genitori Genitori Soffio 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 Sposare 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 Vela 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 Smossato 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 Comico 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 Marzo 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 Concerti Linea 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 Mezzo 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 Gusto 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 Soffio Soffio Sposare Sposare Vela Vela Smossato Smossato Comico Comico Marzo Marzo Meravigliarsi Meravigliarsi Linea Linea Mezzo Mezzo Gusto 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 Teatro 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 Pulito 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 Scenica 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 Aspettarsi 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 strisciare perfezionare perfezionare parecchi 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 cioccolato raccontare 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 teatro teatro pulito pulito scienza scienza aspettarsi aspettarsi strisciare strisciare perfezionare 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 parecchi parecchi tra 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 cioccolato cioccolato raccontare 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 dormire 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 riparazione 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 Capire Irritato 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 Quale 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 Diffronte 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 Corto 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 Sesto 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 Meglio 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 Diventare Diventare Dormire Dormire Riparazione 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 Capire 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 Irritato Bile Irritato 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 Sesto. Sesto. Meglio. Meglio. Diventare. Diventare. Abbraccio. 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 Incidente. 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 Causa. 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 Spazio. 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 Okay. Saabia. Sabia. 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 Bene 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 Amichevole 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 Difficile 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 Niente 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 Silenzioso Silenzioso Abbraccio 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 Incidente Incidente Causa Causa Spazio Spazio Sabbia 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 Bene Bene Amichevole Amichevole Difficile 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 Credere Confuso Confuso Accanto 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 Sentire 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 Cucina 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Ingegnare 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 Velocemente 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 Starnuto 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 Vista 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 Credere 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 Confuso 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 Accanto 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 Soprario Sentire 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 Cucina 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 Tutti e due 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 Ingegnare Ingegnere Velocemente Velocemente Starnuto Starnuto Vista Vista Generalmente Arrabbiato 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 Movimento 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 Guaio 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 Ottavo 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 Leggere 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 Qualunque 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 Guaio Paura Guaio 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 Ottavo Ottavo Leggere Leggere Qualunque Paura Paura Buio Vero Filato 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 Ordine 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 Guadagno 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 Rumoroso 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 Mordere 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 Prestare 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 Nascondere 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 Straniero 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 Importante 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 Filato Filato Ordine Ordine Guadagno Guadagno Vertiginoso Vertiginoso Rumoroso Rumoroso Mordere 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 Prestare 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 Nascondere Nascondere Straniero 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 Importante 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 Castello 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 Dovere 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 macchina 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 questi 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 solitario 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 perché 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 dentifricio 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 dove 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 nessuno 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 cura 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 castello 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 dovere dovere macchina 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 Perché? Dentifricio. Dentifricio. Dove? Dove? Nessuno. Nessuno. Cura. Cura. Volontà. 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 Indossare. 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 Avviso. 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 Imbarazzato. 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 Corona. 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 Loro. Loro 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 Passo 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 Pratica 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 Paradiso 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 Angelo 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 Volontà Volontà Indossare Indossare Avviso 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 Imbarazzato Imbarazzato Corona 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 Loro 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 Passo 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 Pratica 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 bisogno creare isola pensare pensare miracolo miracolo ulteriore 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 riempire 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 crescere crescere pure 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 er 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 Bisogno Bisogno Creare Creare Isola Isola Pensare Miracolo Miracolo Ulteriore Ulteriore Riempire Riempire Crescere Crescere Pure Pure Erba Erba Affamato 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 Trane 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 Lamentarsi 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 mai eccitare ricco cartello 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 sedersi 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 trova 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 affamato affamato tranne tranne lamentarsi ladro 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 ricco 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 tosse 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 i soldi i soldi i soldi i soldi ogni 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 costa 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 grado grado coraggio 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 sacco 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 grado grido ¡ignor! Onesto Gattino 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 Tosse Tosse I soldi I soldi Ogni Ogni Costa Costa Grado Grado Coraggio Coraggio Sacco Sacco Grido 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 Onesto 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 Gattino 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 Arachide Contro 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 Metà Metà Secolo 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 Certo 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 Pace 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Scusarsi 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 Incontro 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 Questo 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 Arachide Arachide Contro Contro Metà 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 Secolo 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 Pace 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 Due volte Due volte Scusarsi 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 Incontro Incontro Questo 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 Calma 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 Assass Calma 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 Piatto Capitano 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Mensola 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 Ritorno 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 Dentro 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 Preferire Preferire Calma Calma Stanco Stanco Tirare Tirare Piatto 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 Capitano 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 Che cosa? Che cosa? Mensola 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 Ritorno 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 Dentro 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 Preferire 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 Colla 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 Oceano Settimo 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 Febbre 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 Diffusione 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 Amaro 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 Pubblico Capitale Capitale Gara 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 Colla Colla Oceano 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 Settimo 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 Amaro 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 O O O Amaro Comunista Prentissima Negri Prentissima Comunista Impostante Amaro Prentissima Contemporane Comunista Particima Comunista Comunista Nulla. Lacrima. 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 bloccare. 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 Ufficio postale. ufficio postale. Ufficio postale Ufficio postale Copia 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 Cittadina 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 Aspro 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 Come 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 Contare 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 Passato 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 Nulla Nulla Lacrima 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 Bloccare Bloccare Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Copia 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 Cittadina Cittadina A Aspro Ancina Quena Cittadina Euro Cittadina luni Aspro passato pesante pacco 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 corsa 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 poesia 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 sveglio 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 scogliattolo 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 seguire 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 taglia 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 perdonare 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 male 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 pesante pesante questo pacco cle care calma 1946 poesia poesia sveglio sveglio scogliattolo scogliattolo seguire taglia taglia perdonare perdonare male male giovane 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 ragazzo ragazzo delizioso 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 portare portare suolo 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 sparare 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 fiducia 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 parimento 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 pavimento soleggiato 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 tesoro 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 giovane giovane ragazzo ragazzo delizioso delizioso portare portare suolo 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 sparare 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 fiducia fiducia pavimento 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 generale mal di testa mal di testa stare in piedi stare in piedi lavanderia lavanderia noioso noioso prendere in prestito prendere in prestito polvere polvere essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo rosa rosa stagno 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 generale generale mal di testa mal di testa mal di testa stare in piedi stare in piedi lavanderia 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 noioso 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito polvere polvere essere d'accordo essere d'accordo rosa rosa stagno stagno timido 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 raccogliere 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 fritta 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 scegliere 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 ragno famoso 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 scegliere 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 savare scegliere scegliere che si Splendere Utile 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 Limite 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 Timido Timido Raccogliere Raccogliere Fretta Fretta Scegliere Scegliere Ragno Ragno Famoso Famoso Salvare Salvare Splendere Splendere Utile Utile Limite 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 Scacchi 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 Sbucciare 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 conservare l'agro mercato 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 villaggio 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 vario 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 progettista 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 quotidiano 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 palazzo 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 scacchi scacchi sbucciare di lago che semuno Lago Mercato Mercato Villaggio Villaggio Vario Vario Progettista Quotidiano Palazzo Prendere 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 Appartenere Appartenere Paglio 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 Intelligente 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 Accedere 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 Discorso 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 Chiaramente Polpo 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 Contenere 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 Olio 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 Prendere Prendere Appartenere Appartenere Paio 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 Intelligente Intelligente Accedere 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 Discorso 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 Chiaramente Chiaramente Polpo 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 Contenere Polpo Contenere Contenere Olio Olio assistere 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 rispetto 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 celebrare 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 volere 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 qualcosa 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 serratura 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 dividere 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 sangue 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 sopra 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 aumentare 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 assistere Assistere Rispetto Rispetto Celebrare Celebrare Volere Volere Qualcosa Qualcosa Serratura Serratura Dividere Dividere Sangue Sangue Sopra Sopra Aumentare Aumentare Strano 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 Proprio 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 fuga natale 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 primestre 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 coppia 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 rocce roccia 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 odiare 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 maniera insetto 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 strano strano proprio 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 fuga fuga natale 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 primestre primestre coppia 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 roccia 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 mo maniera maniera insetto insetto mente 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 graffiare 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti deve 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 ristabilire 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 così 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 comunque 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 genere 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 persona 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 una una volta una volta una volta volta mente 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 graffiare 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 mal di denti mal di denti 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 una volta una volta una volta spingere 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 Spesso Maniglia Maniglia Intelligente Vita Vita Trascorrere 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 Giapponese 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag un altro al di fuori spingere spesso maniglia intelligente vita vita trascorrere giapponese linea zig zag linea zig zag un altro un altro al di fuori al di fuori gettare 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 di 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 fazzoletto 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 undicesimo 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 Primo. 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 Da. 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 Sembrare. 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 Immagine. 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 Parete. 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 Pericoloso. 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 Gettare. Gettare. Di. Di. Fazzoletto. Fazzoletto. Undicesimo. Undicesimo. Primo. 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 Da. Da. Sembrare. Sembrare. Pericoloso. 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 Diligente. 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 Chiodo. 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 Fra. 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 Stupido. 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 vicino di casa appena appena impaurito impaurito ruvido ruvido cravatta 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 noi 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 diligente diligente chiodo fra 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 stupido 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 vicino di casa vicino di casa Judaism appena appena impaurito Impourito Ruvido Ruvido Cravatta Cravatta Noi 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 No No